Ma ecco, dopo gli screzi di anni fa, la retromarcia, niente nozze. In compenso ha espresso una dichiarazione d'amore che zittisce per sempre le fan che lo vogliono ancora legato a Romina Power. Amo Loredana e la ringrazio di essere nella mia vita.Romina Power e Albano sono una delle coppie più amate dello spettacolo. Come tutti sanno, la cantante è molto seguita sui social e proprio attraverso il proprio account che tiene aggiornati i suoi fan. Scatti che la ritraggono nella sua quotidianità, ma anche foto malinconiche che la rivedono nel passato. Spesso, infatti, l'artista, pubblica immagini accanto a sua figlia Ilenia, Viari, Cristel e Romina Jr., ma anche foto del suo matrimonio con Albano. Oltre al grande talento che l'ha sempre contraddistinta, la Power ha sempre potuto contare anche sulla sua bellezza. Il prossimo 2 ottobre, la cantautrice compierà 68 anni e di certo non ha nulla da invidiare a nessuno. L'ex di Carrisi è una donna splendida, in forma, e che nonostante il trascorrere del tempo, conserva tutta la sua bellezza e l'incredibile simpatia di cui è dotata. L'artista italo-americana in tutta la sua bellezza Romina Power sul suo account Instagram, dove mostra sempre la sua presenza, ha postato una foto del passato in cui esplode tutta la sua bellezza, con un dettaglio, che la riguarda, che non è mai mutato. Bellezza, talento e fascino sono solo alcune delle sue doti che hanno conquistato il mondo ma in particolar modo il cuore di Albano. L'artista statunitense, infatti, può vantare una lunga carriera fatta di grandi traguardi e tante soddisfazioni. Sul suo account, Romina ha deciso di postare e condividere con gli utenti uno scatto di qualche anno fa, come lei stessa suggerisce nella didascalia accanto il post. L'immagine mostra proprio Romina, nella sua totale giovinezza, distesa e sorridente mentre guarda dritta all'obiettivo. In tenuta estiva, con un abito lungo celeste e blu una borsa da mare contenente un telo, ed un ombrello da sole colorato sulla sua testa sono i dettagli che emergono dallo scatto. Un particolare, però, è saltato subito agli occhi dei più attenti, una cosa è rimasta uguale e di sicuro è quello che ha fatto innamorare Albano. Il sorriso di Romina Power, ecco come ha seduto Albano stiamo parlando del suo sorriso. Una caratteristica che, nonostante gli anni, è rimasta immutata, nonostante i tanti momenti duri vissuti. Romina Power, ha sofferto tantissimo per la scomparsa di Lenia Carisi ma anche per l'addio a sua sorella Tarin. Oggi come ieri, infatti, la cantante mostra un sorriso che la rende unica e che sa comunicare dolcezza e serenità. Elementi fondamentali che oltre a rapire Albano l'hanno resta un'artista amata in tutto il mondo. Un'artista amata in tutto il mondo. E' un'artista amata in tutto il mondo. Grazie a tutti.